Magna polenta e scassolenta. Questa è una storia di tempi antichi, quando ci si attaggiava da fare i figli. Staggine sanno ruota dalla terra, si mangiava piatta in mano e fuori terra su terra. Perché grazie a tutti, in questa bella giornata, molti campi sono tutte belle apparecchiate, tutte in fila, in mano che è piatta, che è piccoli e giù una volta. Sembra che sta a fare la malattia, per togliere questa panza, che è l'occhio. E allora, se città si presenta, a chi sta attorno e aspetta. Se scoperta di più attorno, si presenta di più al povero. Già gli occhi devono mangiare, non ha tempo di spagnare. Occhi chiedono di tutti i siti, chi me ne mangi e chi me ne dite. C'è il primo piatto, ma è il piatto di punta. Ma io che già sapete di punta, di riela, se ne mangiate le punta, ma qui si dite le punta. Tutto con diente e tutto polizia, piatta pulita, fa tutto amici. Mette una nuova sacchicchia, se vuoi partire con una amica. Mette un peggio, un pagalone, che è molto affatto di troppone. e che è un peggio, che è un peggio, che è un peggio. E che è un peggio. Grazie. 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 Grazie.